Ciao a tutti e bentornati nel mio canale. I giorni scorsi vi ho proposto degli esercizi sullo studio di funzione intera e su quella fratta. Oggi continuiamo a divertirci andando a vedere un esempio di funzione irrazionale. Vi ricordo qui il riepilogo di tutti i passaggi che dobbiamo fare quando si tratta di uno studio di funzione. Partiamo. Come vi dicevo, oggi vediamo una funzione irrazionale, in particolare abbiamo una radice con indice pari, è sottinteso e2, quindi la prima cosa che dobbiamo fare è calcolare il dominio. Vi ricordo che il dominio di una funzione con la radice pari consiste nel porre il radicando, cioè tutto quello che ho sotto radice, maggiore o uguale di 0. Dobbiamo quindi risolvere una disequazione fratta. Ormai siete esperti delle disequazioni, le sapete a memoria. Dobbiamo risolverla in 3 passaggi: numeratore maggiore di 0, denominatore maggiore di 0 e terzo, tabella dei segni. Piccola parentesi, vi ricordo che il numeratore, quando ho un maggiore uguale, lo pongo maggiore uguale di 0, mentre il denominatore solo maggiore di 0. Perché? Perché non si può mai annullare. Andiamo a risolvere la prima, basta portare il termine noto al secondo membro e cambiare di segno. Andiamo a risolvere la seconda allo stesso modo. Ora che abbiamo trovato la soluzione del numeratore e quella del denominatore, facciamo la tabella dei segni. Dobbiamo mettere in una linea retta le due soluzioni, ovviamente dal più piccolo al più grande, e ora andiamo a mettere più al numeratore dove mi dice la soluzione, cioè da -1 in avanti, qua. Mentre andiamo a mettere al denominatore il segno più dove mi dice la soluzione, da 1 in avanti. Quindi più qui e tutto il resto meno. Prodotto dei segni, meno per meno più per meno meno, più per più più. Stavamo risolvendo una disequazione fratta, quindi andiamo a vedere il verso, era maggiore, questo vuol dire che dobbiamo prendere il segno più. Se invece era minore, dovevamo prendere il segno meno. Questo vuol dire che la soluzione è data da questi due intervalli, che in matematica si scrivono x minore e anche uguale, perché -1 aveva anche l'uguale, x minore o uguale di -1 oppure x maggiore di 1. Questo è il nostro dominio. Come sempre, tutte le volte che facciamo un passaggio e otteniamo un risultato, vi consiglio di andare sempre a riportarlo nel grafico, quindi andiamo a disegnare il piano cartesiano e a riportare il dominio in figura. In corrispondenza di -1 faccio una linea verticale e in corrispondenza di 1 faccio una linea verticale ma tratteggiata, perché non c'è l'uguale. Qua c'era l'uguale, faccio la linea continua, dove non c'è l'uguale faccio una linea tratteggiata, perché ormai saprete che questo sarà il nostro assintoto. Il dominio della funzione è x minore o uguale di -1 oppure x maggiore di 1, quindi vuol dire che tutto questo pezzo qua non fa parte del dominio e quindi lo cancelliamo. Dominio fatto, andiamo a fare il passaggio 2. Andiamo a vedere le eventuali simmetrie della funzione, se è pari, dispari oppure né pari né dispari. Vi ricordo che dobbiamo calcolare f di -x, ovvero andare a sostituire al posto di x nella funzione -x. Otteniamo quindi questa roba qua e notiamo che la funzione non è né pari né dispari, perché ovviamente per essere pari dovevamo ottenere la stessa identica funzione di partenza. Per essere dispari dovevamo ottenere la funzione cambiata di segno e siccome qui ho una frazione, il segno doveva cambiare o solo al numeratore, qui ovviamente doveva avere -1 e non +1 come prima, oppure il segno doveva cambiare al denominatore, ma anche qui c'ho -1 invece doveva venire +1, quindi deduciamo che non è né pari né dispari. A livello grafico non dobbiamo fare niente e quindi passiamo al punto 3, andiamo a calcolare le intersezioni con gli assi. Intersezione uguale parola magica, quindi dobbiamo fare il sistema tra la funzione e l'asse x che ha equazione y uguale a 0. Andiamo quindi a sostituire 0 al posto di y, radice di qualcosa uguale a 0, mandiamo via la radice. Questa è un'equazione fratta. Una frazione è uguale a 0 quando il numeratore è uguale a 0. Il denominatore non c'è bisogno che facciamo il CE perché tanto fa parte già del dominio x diverso da 1 e quindi lo possiamo mandare via. Portando il termine noto di qua viene x uguale a -1, quindi il punto di intersezione della funzione con l'asse delle x ha coordinate a -1, 0 e quindi facciamo
nel grafico un pallino pieno per indicare che deve toccare il punto A. Ora dovremmo andare a fare l'intersezione con l'asse y. Perché dico dovremmo? Pensateci un po'. Perché la funzione è ovvio che non toccherà l'asse y. L'asse y è questo. Abbiamo cancellato tutto questo pezzo, quindi non perdiamo tempo, non dobbiamo fare il sistema tra la funzione e l'equazione x uguale a 0, perché tanto già dal grafico sappiamo che non troveremo nessun risultato. Quindi passiamo al punto 4, studiamo il segno della funzione, ovvero poniamo la funzione maggiore di 0. Dobbiamo quindi risolvere questa disequazione. La radice la possiamo mandare via e se ci pensate abbiamo la stessa disequazione che abbiamo risolto prima nel dominio, quindi non perdiamo tempo, perché sappiamo già che la tabella dei segni mi darà lo stesso risultato che abbiamo visto qui. Quindi possiamo dedurre che la funzione è sempre positiva nel suo dominio. Infatti sappiamo che prima di meno 1 avevamo ottenuto prima nella tabella dei segni più. Questo vuol dire che la funzione sta qua sopra e qua non c'è, perché vi ricordo che tutto questo è il piano del più, quindi primo e secondo quadrante, mentre terzo e quarto quadrante è il piano del meno. Sappiamo che la funzione è positiva da meno 1 in giù e quindi cancelliamo la parte negativa. Allo stesso modo da 1 in su era positiva, quindi vuol dire che da 1 in su la funzione sta qua, quindi cancelliamo la parte negativa. Tra meno 1 e 1 è negativa, ma in realtà avevamo cancellato tutta la parte perché questo non fa parte del dominio. Ecco perché dicevo che una radice è sempre positiva nel suo campo di esistenza. Quindi anche qui ci siamo risparmiati un sacco di conti. Andiamo a fare i limiti. Asintoto verticale. Se avete visto il video sugli asintoti sapete che l'asintoto verticale va cercato nel dominio della funzione. In particolare noi sapevamo che la funzione aveva dominio x minore o uguale di meno 1 oppure maggiore di 1. Quindi in corrispondenza di meno 1, siccome c'è l'uguale non ci interessa trovare l'asintoto verticale, ma in corrispondenza di 1, che stava al denominatore e quindi non aveva il maggiore uguale ma aveva solo un maggiore, dobbiamo trovare l'asintoto. Quindi andiamo a fare il limite per x che tende a 1 della funzione. Già prima vi avevo anticipato che in corrispondenza di meno 1 facevamo una linea verticale, mentre in corrispondenza di 1 una linea verticale tratteggiata, proprio perché 1 stava al denominatore e noi vogliamo sempre che il denominatore sia diverso da 0. Ormai siete pratici anche dei limiti, andiamo a sostituire sopra 1 più 1, 2 e sotto 0. Un numero fratto 0 fa infinito. Questo ci dice che x uguale a 1 è un asintoto verticale. In figura lo abbiamo già disegnato, quindi passiamo a trovare l'eventuale asintoto orizzontale. Dobbiamo risolvere il limite per x che tende a infinito della funzione. Andiamo a sostituire come sempre al posto di x infinito, sopra viene infinito più 1 che fa infinito e sotto pure. Infinito fratto infinito è una forma indeterminata, sappiamo che questo tipo di forma indeterminata si risolve andando a considerare il grado più grande che c'è al numeratore e quello più grande che c'è al denominatore. In pratica risolvere questo limite è come risolvere il limite così, senza i termini che sto nascondendo. Questo limite è più facile da risolvere perché x e x si semplifica e quindi viene radice di 1 che fa 1. Piccola parentesi, perché noto che spesso alcuni di voi hanno questa abitudine, ovvero x fratto x fa 1, ok? Non fa 0, mi raccomando, e quindi la radice di 1 è 1. Questo ci dice che l'asintoto orizzontale ha equazione y uguale a 1. Andiamo a farlo in figura. Ho usato come scala 3 scacchetti e quindi 1 è qui e l'asintoto orizzontale è questo. Siccome c'è l'asintoto orizzontale, ovviamente non vado a cercare l'asintoto obliquo, quindi andiamo a fare il punto 6, siamo quasi arrivati alla fine. Dobbiamo trovare gli eventuali massimi, minimi e flessi della funzione, quindi andiamo a fare la derivata prima. Vi ricordo il mio trucchetto: quando devo derivare una funzione con la radice la riscrivo sempre in maniera più furba, ovvero invece di radice scrivo il mio radicando alla 1/2. Se questo passaggio non vi torna, andate a vedere la playlist sulle potenze, dove vi riepilogo tutte le proprietà delle potenze. La derivata di questa funzione è la derivata di una funzione composta, la cui regola mi dice che devo portare il termine che c'è all'esponente davanti, poi devo ricopiare tutta la mia base elevandola a un esponente diminuito di 1, quindi 1/2 meno 1 viene come esponente meno 1/2. Non è finita qui, dobbiamo andare a derivare la base. La base è una funzione fratta, quindi la derivata di una frazione è ancora una funzione fratta, dove al
denominatore devo mettere il denominatore elevato alla seconda e al numeratore devo fare la derivata di questo, la derivata di x più 1 è 1, per lui lo ricopio, meno il contrario, ricopio il numeratore e derivo il denominatore. La derivata di x meno 1 fa 1. Se sono andata troppo veloce e c'è qualcosa che non vi torna, vi invito a andare a vedere la playlist sulle derivate, dove in particolare ho fatto un video sulle derivate di una funzione fratta. Così prendete dimestichezza con quel tipo di funzione, fate un po' di esercizi che come sempre vi metto a fine video e poi ritornate qui. Allora, abbiamo ottenuto questa roba qua, non vi spaventate, andiamo a vedere come riscriverla meglio. Un mezzo lo ricopio, poi qui ho una potenza alla meno qualcosa. La regola mi dice che quando l'esponente è negativo devo ribaltare la base. Questo vuol dire che viene così: x più 1 è passato al denominatore, x meno 1 è passato al numeratore. Siccome avevo un mezzo, quindi il segno meno vuol dire ribalto, fatto. Esponente un mezzo mi dice che devo mettere la radice. Qui facciamo i calcoli, ovviamente uno per qualcosa fa quel qualcosa, quindi noto che qua con il meno davanti ottengo meno x meno 1 e quindi meno x più x se ne vanno. Sopra mi rimane meno 1 meno 1 meno 2 e sotto lo ricopio. 2 2 si semplifica e quindi la derivata, riscrivendola meglio, è questa. Ora dobbiamo porre tutta questa roba qua maggiore di 0. Sembra una roba impossibile da risolvere, in realtà come sempre noi facciamoci furbi. Dobbiamo risolvere una disequazione con più fattori e quindi basta che faccio fattore 1 maggiore di 0, fattore 2 maggiore di 0 e poi tabella dei segni. Meno radice maggiore di 0, cambio segno a tutto e diventa radice minore di 0, perché quando cambiamo segno dobbiamo anche cambiare verso alla disuguaglianza. Ma questa roba l'abbiamo già risolta prima con il dominio, però prima avevamo maggiore uguale, ora abbiamo minore. Questo vuol dire che la soluzione è esattamente l'intervallo opposto a quello di prima. Prima avevamo l'intervallo esterno, questo vuol dire che la mia soluzione sarà data dall'intervallo interno, cioè x compreso tra meno 1 e 1. Quindi anche qui facciamoci furbi, risparmiamoci i calcoli, andiamo a ragionare. Avremmo dovuto fare numeratore maggiore di 0, denominatore maggiore di 0, tabella dei segni. Nella tabella dei segni, siccome qua c'era minore, dovevamo prendere il segno meno. Se andate a recuperare la tabella dei segni di prima, quella che abbiamo fatto con il dominio, prima avevamo preso il segno più, quello che vi avevo evidenziato in rosa, ora dobbiamo prendere il segno meno e quindi il segno meno mi dà come risultato questo intervallo. E come potete vedere, ragionando su questo fatto, io da qui a qui ho trovato subito la soluzione senza perdere tempo nei calcoli. Il tempo è prezioso, soprattutto nel compito che vola, e quindi fatevi furbi. Facciamoci furbi anche nel secondo fattore. Se vi ricordate, ormai ve l'ho ripetuto 1000 volte, quindi so che lo sapete a memoria, tutte le volte che avete una base elevata a una potenza pari, 2, 4, 6 eccetera, questa è sempre maggiore di 0. Ovviamente 1 è un numero, 1 è maggiore di 0 per definizione, quindi tutta sta roba qui è sempre maggiore di 0 e si scrive così e si legge per ogni x appartenente a R. Non perdiamoci sui passaggi. Cosa stavamo facendo? Avevamo posto la derivata prima maggiore di 0, quindi fattore 1 maggiore di 0, fattore 2 maggiore di 0, dobbiamo fare ora la tabella dei segni andando a mettere i numeri che ho trovato, ovvero meno 1 e 1. Dobbiamo mettere segno più qui, cioè x compreso tra meno 1 e 1 e tutto il resto meno. Poi il secondo fattore mi dice che devo mettere più sempre. Prodotto tra i segni, meno per più meno, più per più più, meno per più meno. Andiamo a analizzare quello che abbiamo ottenuto. Prima di tutto vi ricordo che noi quando facciamo lo studio di funzione andiamo sempre a fare i nostri calcoli all'interno del dominio della funzione. Il dominio era x minore di meno 1 e x maggiore di 1 e se vi ricordate nel grafico avevamo cancellato la parte in mezzo, quindi anche qui nella tabella dei segni cancelliamo la parte in mezzo. Poi andiamo a mettere le frecce. Sapete che tutte le volte che ho un meno devo mettere la freccia che scende e tutte le volte che ho un più una freccia che sale. In questo caso il più è stato eliminato perché non faceva parte del dominio, quindi posso dedurre che la funzione non ha né punti di massimo né minimo e in particolare vedo che decresce sempre, infatti vedete qua scende. Andiamo a vedere il nostro grafico. Io so che x uguale a 1 è il mio assintoto verticale, ovviamente qua giù la funzione non sta, quindi vuol dire che la funzione si avvicinerà qua sopra, quindi faccio un segnettino di questo tipo per indicare che la funzione non so cosa fa, ma in qualche modo farà così e si avvicinerà sempre di più al suo assintoto verticale, cioè a questa retta. Ovviamente qua non si può avvicinare in alcun modo né da destra né da sinistra perché ovviamente qui la funzione l'abbiamo cancellata, cioè non sta. Poi sapete
sappiamo anche che y uguale a 1 è un asintoto orizzontale, quindi vuol dire che se la funzione sta qui in qualche modo farà qualcosa e si avvicinerà all'asintoto orizzontale, quindi faccio un segnetto così. E qua so che passa per meno 1 e poi farà qualcosa e in qualche modo si avvicinerà sempre da questo lato all'asintoto orizzontale. So anche, grazie al calcolo della derivata prima, che la funzione decresce sempre perché avevamo le frecce verso il basso, quindi vuol dire che scende, e se ci pensate da qui sicuramente scenderà qua e da qua sicuramente scenderà sempre fino a avvicinarsi, quindi già incominciamo a avere un'idea di come disegnare il grafico. Per concludere andiamo a fare l'ultimo punto, cioè la derivata seconda, per vedere com'è rivolta la concavità e avere un'ulteriore conferma di quello che già abbiamo visto ora. Calcolare la derivata seconda vuol dire fare la derivata della derivata prima. Sembra una roba bruttissima, ma non vi spaventate, come sempre la furbizia la fa da padrona. Riscriviamo questa funzione in maniera più intelligente, ovvero porto questo termine tutto dentro la radice. Se vi ricordate la playlist sui radicali, sapete che per portare dentro devo elevare esattamente all'indice di radice, che è sottointeso è 2, e quindi portando dentro viene alla quarta. Quindi questo qui in giallo l'ho ricopiato e questo portato dentro è diventato al denominatore, ovviamente alla quarta. Ora noto che sopra e sotto si possono semplificare e quindi mi viene alla terza. Poi la radice la scrivo sempre in maniera più intelligente, tutto alla 1/2. Quindi ora dobbiamo fare la derivata di questa funzione. Sappiamo che ho un qualcosa elevato alla 1/2, quindi porto 1/2 davanti e abbasso di grado, quindi viene meno 1/2. Tutta la mia base l'ho ricopiata e la devo elevare a 1/2 meno 1, quindi meno 1/2. Devo derivare tutto questo che ho alla base. Questa è la derivata di una funzione fratta, quindi il mio denominatore lo devo elevare alla seconda, diventa x più 1 alla seconda e x meno 1 alla sesta, perché 3 per 2 è 6. Mentre al numeratore devo fare la derivata del numeratore, che è 0. 0 per qualcosa fa 0. Meno la derivata del denominatore per 1. La derivata del denominatore a sua volta è la derivata di un prodotto. Se avete visto bene il video sulle derivate, sapete che viene così. Vi ho fatto tutti i passaggi, se non vi tornano allora andate a ripassare velocemente il video sulla derivata di un prodotto e poi ritornate qui. Ora andiamo a riscrivere in maniera più carina questa cosa qua. Qui ho segno meno, quindi devo ribaltare la mia frazione, invece di stare sotto andrà sopra, e siccome c'è 1/2 diventerà radice e quindi tutto questo è diventato lui. Ora qui noto che posso raccogliere a fattor comune tra questi due termini x meno 1 alla seconda, quindi qua avendo raccolto x meno 1 alla seconda ne rimane 1, x meno 1, più qua avendo raccolto x meno 1 alla seconda, praticamente questo è come non ci fosse, quindi rimane 3 per x più 1, facciamo già i calcoli, viene 3x più 3 e il denominatore lo ricopio. Siamo abbastanza fortunati perché sopra e sotto vedo che può semplificarsi, qua va via tutto, mentre qua me ne rimangono 4 perché devo fare 6 meno 2. Ora riscriviamola meglio, meno per meno più, e poi tutto il resto lo ricopiamo. Ora dobbiamo porre tutta questa roba maggiore di 0. Per risolvere questa disequazione dobbiamo porre tutti i nostri fattori maggiori di 0. Andiamoli a vedere in dettaglio perché in realtà viene una cosa semplicissima. Se ci pensate, 1/2 è un numero ed è positivo. La radice con indice pari di questa roba è sempre positiva nel dominio della funzione. Ora al denominatore abbiamo un qualcosa elevato alla seconda e un qualcosa elevato alla quarta. Sono entrambe potenze pari, quindi il denominatore sappiamo che è sempre positivo. Quindi fare tutta questa roba maggiore di 0 è come fare 4x più 2 maggiore di 0. Si tratta di risolvere una semplicissima disequazione di primo grado, porto il 2 al secondo membro e divido a destra e a sinistra per 4. Viene x maggiore di meno 1/2. Andiamo a fare la tabella dei segni, sempre all'interno del nostro dominio, quindi dobbiamo sempre coinvolgere i due numeri meno 1 e 1. Noi sappiamo che x deve essere maggiore di meno 1/2, quindi da meno 1/2 in avanti metto più e poi meno. Tuttavia sappiamo che il nostro dominio non vuole questo intervallo, quindi lo andiamo a cancellare. Ora non dimentichiamoci cosa stavamo facendo, stavamo calcolando la derivata seconda,
maggiori di 0, quindi sappiamo che quando otteniamo il meno dobbiamo fare una parabola triste, cioè con la concavità rivolta verso il basso, e quando c'è il più facciamo una parabola felice, cioè con la concavità rivolta verso l'alto. Quindi sappiamo che prima di meno un mezzo la funzione ha la concavità rivolta verso il basso e dopo un mezzo ha la concavità rivolta verso l'alto. A questo punto siamo pronti per disegnare la funzione. Sappiamo che deve passare qui e avvicinarsi, e sappiamo che prima di meno un mezzo, che è qua, la concavità è rivolta verso il basso, quindi la funzione farà così. Poi dopo meno un mezzo, che è qui, la funzione ha la concavità rivolta verso l'alto. In particolare sappiamo che si deve avvicinare all'assintoto verticale e poi a quello orizzontale. Questo è il grafico della nostra funzione. Ecco qua gli esercizi che vi ho preparato. Siete pronti? Azionate il cronometro e fate più esercizi possibili in 2 minuti di tempo. Scoprirete che bastano pochi minuti per raggiungere ottimi risultati. Eccoci qua! Se i video ti sono stati utili e se gli esercizi ti sono serviti, fammelo sapere. Hai visto la novità? Ho creato una nuova playlist che si chiama FAQ, dove trovi tutti i video di esercizi specifici che alcuni di voi mi hanno chiesto. Quindi, se anche tu hai bisogno di un video ad hoc, di un esercizio o un argomento che magari non ti è chiaro, scrivimi su Facebook, Instagram, TikTok. Trovi tutti i miei riferimenti qui sotto e farò in modo di caricarne uno anche per te. Io ti saluto e ti aspetto al prossimo video. E ricordati che se non sei ancora bravo in matematica è perché ancora nessuno te lo ha insegnato.